Ma non fare video anche te! Poverini Mi sono pure arrabbiati Guarda qua Poverini Eh, faceva una bella giornata No, pioveva Guarda i vestiti Tutti i bagnati Poverini Guarda lì Poverini Guarda Poverini Poverini C'è pure la cosina La mia amica che l'aiuta a sistemare Merda Poverini Cosa faranno adesso? Sono tutti i vestiti bagnati e tutto Poverini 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 Poverini